Scusa, dove stai andando? Alivigno Da solo? Sì Guidi te? No, guido da solo la macchina Che festa è? Segreto È una festa segreta? Viglia! Andrea! No, stai caldo Sei pronto ad iniziare questa giornata memorabile? Eh, più o meno Lui come? Vorremmo un sacco di cose oggi Dai, subito attivi O chi c'è? Il pollo Guarda il molino Dai, molino che scontriano del panzerio oggi Puri uovo! Grazie Vedenti figlio, qua stanno in merda Che schifo Hai fatto colazione? Sì E com'era? Buono Da lì a tutti cos'hai mangiato? Allora, ho mangiato quattro brioche Un frullato Un cappuccino Una biela di miele Per mia sfortuna oggi devo prestare la bici d'Andrea Perché due settimane fa ha ucciso la sua Come c'è a Messico? La fa un po' vedere? Abbiamo raggiunto livelli di pressione mai visti prima Allora, se mi scoppi l'amortizzatore me lo paghi? No No Ma già mi paghi i freni che mi li brucerai puramente No Sto balordo Siamo in linea Pronti a partire Per la discesa di Andrea Ne vedremo delle bellissime Giusto? Sì E poi cos'è che fai dopo? Imparare a fare un'errore Ecco Urco cane ragazzi L'ha dichiarato Il panzer è già caldo ragazzi È già pronto Andiamo a fare una foto per Instagram Vai che oggi devi arrivare a 7k Andrea Vai Dai Andrea posizione gangsta che facciamo la foto per il post Muoviti Lì in mezzo E fammi un po' così Bella ci sta E tira su la letta Tira la su bene sta letta Oggi qua non ci facciamo mancare niente C'è il molly G Molly G che non molla un caldo Il pole Ia Rocca in the house La missione di oggi è importunare Andrea Quello penso che ci venga facile Perfetto Siamo tonici Siamo tutti caldi Siamo duri Let's go let's go let's go Siamo già in corsa ragazzi Sento la bici soffrire Ma la ti fregna Andrea che me lo bruci Caccialo Ma mi spacchi la bici così Ragazzi è saltato un botto Oh my god Come stiamo andando? No dai Ehi è arrivato Mauro Mauro Ma sai una cosa E comprerò dei panzeri Devi fargli gli auguri E l'incontro L'incontro è partito Quanti anni fai però? Sì Era meglio dire uno Sono 16 pugni Va bene Li vuoi tutte su una spalla o li dividiamo su due? Ciao Mauro ci vediamo dopo Ci vediamo dopo Bella raga Ho paura io Questo non so farlo Mi obbligano a fare il drop Dai non voglio farlo io il drop Ian commenti a caldo Duro Scegli bene il drop che vuoi fare Quale sceldi? Più grande Grande Più duro Vai Ci piace Devi credere in te C'ho paura Io sono freddo Un momento Andrea Stamattina hai fatto le pratiche sul gradino Ma devi saltare due gradini e meggi Ce la puoi fare Sì Bravo Andrea C'ho paura Ritrò della vita Vai Andrea C'ho paura Lo faccio solo per la figa Bravo Questo è il mod giusto Vai Andrea Sì ma è una cagata Aspetta che lo rifaccio Ma se faccio il secondo Bella Figa o birra? Figa La birra si inculi Allora è il momento per Andrea di affrontare l'aria già Nel panzeron course Let's see what she got Giornatona lunghissimo Ragazzi guardate i fan Che fanno le foto con Andrea Andrea Panzeri Fiatina Rocca Per la linea media Follow cam Guardalo lì Guardalo lì Che controllo signori Che controllo Stai spaccando oggi Stai veramente spaccando Oh lo conoscete l'Andrea? Sì Ti dico qualcosa Non è che ti dico Se non guardano i video Cosa fai? Passi sopra col taglia erba Inizia a mettere di pressione Il panzeri ha messo il turno perché teme L'ingresso di Ian nella curva Guardalo lì Oh Siamo dentro Watch out Oh doppio sorpasso Ma Ian non molla il colpo Let's go Let's go Capota Madonna Panzerfit Ian Rocca Per condomini On course Let's go Vai Panzer Sì Duro Vamos alla praia Che palle Fa rumore Mi sentono adesso Oggi abbiamo un Panzeri Anticonformista Che prende Le traiettorie Tutte sue C'ho paura Io sono bagnati Vai C'ho paura Viva la figa Ho rischiato la vita Come sta la mia giant Il freno dietro è viola No che cacchio Fammi vedere L'hai già cremato Ha già cambiato colore Stiamo filmando un video Che c'è il compleanno del panzer Fategli auguri dai Fai la benedizione del papa Andrea Bravo Ho sentito frenare Oggi si è alzato il livello Della Andrea Va fortissimo Quasi fortissimo Improvvisa anche dei salti Inesistenti Incredibile Andrea sul famoso salto Della piastrella Andiamo a vedere Fuori controllo totale Guardate il pubblico Che si è accalcato Dietro Panzeri Stai tirando un trend Vediamo il pad Sul salto Che mi sfonda la bici Sì così Bravo Ottimo lavoro Il momento è questo Ci siamo È partito Live su Instagram Per l'evento Di Andrea Che capota Dai andiamo subito Direi che qua Facciamo un po' di flip school Sei capace di far manual No Sì Fai farlo dai Fammi due prove qua Ti spiego una roba E poi lo proviamo Ok Let's go Mi arrivi dentro nella rampa Fucile Tiri indietro come per far mano E spingi con le gambe Ok E non chiudere gli occhi Allora Se rimani sotto sopra Tieni la bici duro Andrea non lanciare mai la bici Non lanciare Mai la bici Capito? Sì Cos'è che non devi fare? Non lanciarla Perfetto Vai fammi vedere i due test qua Di più Di più Di più Vai su Spacca tutto Ricordi che c'è una GoPro C'ho paura Partimi da dove c'è la terra Dove c'è la terra Dove c'è Ian No no Devi partire da lì Non ti fidi di me Ma se ti dico sempre le cose giuste Ti devi fidare perché prima i trovi li hai fatti Ho paura di volare fuori dal gonfiare Magari arrivi in faccia quello là Io c'ho paura Ok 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 ci stiamo Pronostico Secondo me Salta però mola la bici Quanti tentativi secondo te Almeno mille Non frenare Ok ok C'ho paura a fare sto il corso E di che la zia è che vuoi fare la cappotta Adesso la fai Se fai flip Fatto bene Atterrato in piedi Ti faccio provare la macchina Senza patente Vai Molla i freni Sì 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 Terzo tentativo Ti ho detto che non devi lasciarla Allora Quarto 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 Sì Allora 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 Ciri L'hai fatto ormai Andiamo ormai l'hai fatto No ha mosso un calco Lo faccio solo per una cosa Salute i campini del nuoto Che sono venuti apposta a vederti Ciao Ciao Diego Ci vediamo Buon allenamento Ciao Molino fronti Molino fronti Sì Lasciare la bici Vediamo Vai Tieni là Oh raga era buono Tieni là Era buonissimo Andrea Ma perché lasci tutto Perché non lo lasci Sì C'è proprio un cane È arrivato È arrivato È arrivato Il bolide Scusi signore Prego Non sbaglio Il ragazzo qui ha vinto un giro Il ragazzo ha vinto un giro Facciamo te la tieni Ciao Vai fuori dalle parti Andiamo Un po' bassina Dove mette la cintura? Andresi pronto Sì Sono carico Corvo zio Zio caro Oh ma che giornata fortunata Andrea Ne ho anche portato un regalo Questa la usi per andare in bici O per fare attività fisica Con questo tessuto Non sudi Sei contento Ah la maglietta termica Tecnica Con questo puoi fare tutto quello che vuoi Tutti i salti che vuoi Questi hanno dentro anche in trensia Grazie Elena Questo è un po' morbidino Grazie Elena Ti piace? Sennò te la prendo più piccola No no Eh lo so Se la lavorazione sta cambiando Copertina No abbiamo detto uno Quanti anni hai detto che fai Andrea? Sulla spalla Decidi te la spalla Perché sono meno ragia? Dai Ci sei? Dai Dai duro Parlo duro Tonico Non ho fatto niente Allora Non ci siedi Non ci chiamare Dagli un altro Dai vieni qua Andrea combatti Regisci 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 Non lo faccio seminato lì Vieni qua che ho seminato Ho seminato Vieni via da lì Ma se mi siedo Ma non è che si spaccata Non sta in fine Che so Dagli una mano Dagli una mano Faccio io Dai c'è allora io No ma te vai con il telecomando in mano a lui Ma se mi puoi Che ma come sono affidabile Cos'è che vuoi Andrea? Voglio il press min Venerlo alto Ti ho caro se tira Purco due Ma di bestia Parte Facciamo un giro sulla montagna Gira il bullying del panzer Ehi mette la mascherina Veramente Partita la session con i Credibile ragazzi Ancora un po' di birra Che adesso Vinco un sacco di soldi No è il campo che pende in qua Mi faccio fatica Ma non capisco Che sono meglio Ma che mi sono a destra Diamo in mano la regia al panzeri Dai Dai Facciamo almeno una Metti Almeno una Giuro lo faccio bene Vai fallo bene bello uno e giù le mani uno due tre non è male grazie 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 paul al pet world t'ammazzo se siamo in squadra insieme è difficile per concludere il compleanno di andrea cosa facciamo oggi? ti spariamo addosso hai scaldato le dita? abbiamo ian, patrice paul, edo lalan e manca solo dimitte guardate i guanti che magari non lo sacca niente vai di la guardalo figa beh andrea lancia dei minacci eh fammi pensare guarda chi pensa troppo puoi muore siamo dentro è partita la guerra cos'è che bisognava dire? eeeh partita raga partita oh shit man che mi sta tirando di qua? molina bastarda fa panze figa dai tu che ti tirano la testa uno e vedi run tutto pannato dov'è il molina? dov'è il molina? venga prendeti avanti ahahah preso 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 t'ha preso bastardo nooo li ho finiti non fa più rumore che cannellata il faccio è pieno mi hanno preso ahahah torno anch'io ma io non ne ho più porco zio oh ne ho già preso il traio com'è la storia? oh panzerator team 60 swiss team 46 cosa dici po'? il molina non era in forma l'addestramento non è andato bene l'addestramento mi sa che dobbiamo farne di più eh molina boh ti ha colpito eh zio ehm panzer come stai? ti ha sofferto? a parte una cannellata in testa mi sa che ti ha fatto più male qua e ti ha dato nel culo io ahahah risultato finale la panzer action vince 72 e 64 leader mondiale panzerator siamo vinto a peso cazzo così contento si ma che cazzo cazzo è pure abbiamo fatto un compleanno della vita si vabbè allora saluto i tuoi fan ah cast quasi al completo nian e il patrice sono andati a allora vi salutiamo da Livigno per il compleanno del panzeri una frase sensazionale eh allora lasciate un mi piace se vi è piaciuto il video un commento no non era così però vabbè male dai è un motto viva la figa eh e viva il paintball e adesso il pole ce la fa in stile fabri film basta non dovete fare casino mettete giù viva giù